Ciao ragazzi, state tutti bene? Ok, oggi voglio fare una canzone, almeno provare a fare una canzone che l'ho sentito tante volte durante gli anni ma non ci ho mai pensato di farlo, solo adesso, cavolo! Non è difficile suonare né a cantare, ho trovato un po' di, ho fatto un po' di prove, un po' di difficoltà a fare tutte e due insieme, chissà perché, qualche volta è così, è una canzone di Chris Ria e si chiama The Road to Hell, che sarebbe la strada per andare all'inferno e credo dove ci sto andando, adesso cercando di suonare questa, ok, proviamo, vediamo dove ci arriviamo. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti. Oh, look out world, take a good look, look who's down here. You must learn this lesson fast and learn it well. This ain't no happy mobile freeway. Oh no, this is the road. And this is the road. This is the road to hell. This is the road to hell. This is the road to hell.